Che capelli, ragazzi! Ma cosa sta succedendo qua? Mi sa che c'è bisogno di fare un'altra rasata. Allora, oggi ragazzi vi provo che gli accenti si perdono e si perdono e come? Infatti, io ho studiato inglese in Inghilterra e avevo non un super accento british, ma comunque il mio accento era più british che americano. Dopo, viaggiando un po' per il mondo, così in paesi in cui si preferisce l'accento americano, eccetera, io mi abituo sempre agli accenti degli altri. Insomma, il mio accento è diventato americano, anche perché sto guardando un sacco di serie TV e film americani. Vabbè, quello che volevo dirvi è questo. Avete presente il gioco Obbligo o Verità? Quel gioco che rovina amicizie? Ecco, in inglese come si traduce obbligo verità? Si traduce con si traduce con truth or dare. Attenzione, sentite quel there. Quel there lì è molto americano, ma molto americano. Se fosse una persona british a dirlo, probabilmente direbbe qualcosa come truth or dare. Ok, come vedete gli accenti si perdono, non riesco più a dirlo con un accento british senza sentirmi stupido. Quello che volevo dirvi è facile perdere gli accenti se non ci si tiene allenati, però è anche facilissimo riprenderli. Ok, quindi l'importante è che non smettiate di capire quello che l'altra persona dice. Io capisco ancora al 100% cosa dice una persona americana e cosa dice una persona inglese. Ok, quindi l'importante è che non smettiate di capire, poi l'accento si riprende in un attimo. Tutto ciò per dirvi che il gioco obbligo o verità si dice truth or dare or truth or dare. Do you want to play truth or dare, love? It's time to play truth or dare, love.